Se immaginate un paese incorniciato dal morbido paesaggio collinare marchigiano, caratterizzato dalle vigne, se lo immaginate immerso nei caldi colori autunnali, se lo immaginate formato da un dedalo di vicoli e piazzette, immaginate Staffolo, dove tutto richiama ad uno scorrere del tempo quieto, a partire dal viale alberato, in dialetto Ibanghitti, che anche in una giornata segnata dalla foschia mantiene inalterato il suo fascino. Da qui si parte alla scoperta di questo borgo, che subito all'ingresso della sua parte più antica vi offre la vista di due chiese romaniche, dedicate la prima al patrono Sant'Egidio e la seconda a San Francesco. E poi viuzze e case di pietra, tra cui ci si perde ascoltando le voci del presente, che si sentono provenire da case e negozi, accanto a quelle del passato, che invece giungono da opere architettoniche ed arte che si ritrovano ad ogni passo. E tutte queste voci parlano anche e soprattutto di una dimensione fondamentale della cultura di questo luogo, quella del vino, che ha fatto di Staffolo una delle capitali del suo prodotto principe, il verdicchio. Non è un caso che questa passeggiata termini proprio all'interno del museo dedicato al vino, che in questi luoghi è storia e cultura, presente ed economia, tradizione e folklore, così come testimoniano i tanti pezzi unici che trovano posto in queste sale. Botti, torchi, tini, imbottigliatori, tutti elementi che ricordano il profondo legame di queste terre con il vino e con il verdicchio in particolare. D'altro canto anche il nome del paese, secondo una tradizione, deriva dal greco stafilè, che significa grappolo, e sarebbe stato fondato da Stafilo, figlio di Arianna, colei che scappò dal labirinto del Minotauro, e del dio del vino Dioniso, una tradizione che lega ancor più indissolubilmente Staffolo alla sua storia e alla cultura del vino.